Già, già posso aver chi fa passare Respira ondo, respira ondo Lucia Por favor, por favor signor Elena, salga Troc'è questa Lucia Seniorita, seniorita por favor, prepara la sala di parto, rapido, por favor Lucia, Lucia, tranquillizzate Claudio, Claudio, dimmi che tutto va a salire bene, por favor Por favor dimmi che, dimmi che tutto sarà bene Chiquito, tranquillizzate, tranquillizzate, no te preoccupes Già vas a ver che tu hijito nascerà sin ninguna complicazione Por favor, por favor, relajate, respira, si? Già, tranquillizzate, si? Tranquillizzate Ai! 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 Vamos Lucia, vamos, te vas a nasciciendo Vamos Lucia, por favor Tienes que colaborar Lucia, tienes que colaborar conmigo, por favor Pruja Lucia, puja Puja Lucia, puja Con fuerza, con mucha fuerza Con fuerza Non puoi, non puoi, non puoi Tieni che potere, Lucia, è chiaro che hai potere Piensa che tuo figlio necessita di te Voi, Lucia, voi, aiutalo Aiutalo a lo sei, Lucia, voi Puoi, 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 puoi con fortuna, con molta fortuna Asi, Lucia, asi, asi, io, tuo figlio stai nascendo Voi, Lucia, puoi, puoi, puoi Io stai tenendo su corpo sotto i miei brazi Oh, Lucia, ma forte, ma forte, por favor, aiutalo, aiutalo Non puoi, non puoi, non puoi, non puoi, non puoi, non puoi, Claudia, non puoi, non puoi Non puoi, non puoi, non puoi Aiutalo Tieni che potere, Lucia, puoi Tieni che potere Ando, Lucia, ando, tiieni che facere, ando, tiieni che facere Un ultimo esforzo, puoi, Lucia Un ultimo esforzo Ando, Lucia, ando, ma forte, puoi, Lucia Ando, ando, ma forte, ma forte Ando, Lucia Ando, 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 si, ando, por favor, ma forte Ando, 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 Lucia, ando, ando E' un grossito, Lucia Claudio, Claudio, mi sei dolendo Mi sei dolendo, Claudio Claudio, Claudio, non pui, non pui Dom PRIitcho Mi sei dolendo De verda Non pui non pui Non puo mes, me vuole Me vuole Avere, avere Avere, avere Avere, avere Lucia! Lucia sono due! Tu hai due gemelli! Puja Lucia! Anda! Puja Lucia! Puja con fuerza! Andale! Asi! Asi! Más fuerte! Ayudalo! Ayudalo e veniamo Lucia! Asi! Puja! Más fuerte! Más fuerte Lucia! Andale Lucia! Ayudalo! Sì come lo ayudas al primo! Vamos! Asi! Vamos! Puja con fuerza! Con fuerza! Tengo fuerza!